l'Alto Commissario delle Nazioni Unite Marco Sorigliana in visita al Veneto aveva definito l'inquinamento da PFAS il più grande inquinamento ambientale della storia d'Europa e almeno 350.000 veneti contaminati profondamente da questa sostanza, che tra l'altro è causa di innumerevoli malattie, anche molto gravi, e una devastazione tra l'altro anche a livello sociale. Voglio ricordare qui le mamme PFAS che da anni combattono. Una sentenza storica, secondo appunto le mamme No FAS, che ieri hanno dichiarato rappresenta una vittoria per il mondo e le associazioni che si battono a livello internazionale per i reati ambientali. Una valutazione che condivide Andrea Ferrazzi, ex parlamentare del PD e ora presidente e fondatore dell'associazione Persone Ecologia Reti. Di miteni e FAS, Andrea Ferrazzi si era occupato fin dall'inizio del grave inquinamento, non solo nella sua attività parlamentare. E quindi ieri è un primo tassello, è un tassello che inizia a fare un po' di giustizia, è un inizio di giustizia, perché poi riparare i danni dal punto di vista sanitario non sarà mai possibile, perché riparare i danni dal punto di vista ambientale non sarà mai possibile totalmente. E però è un inizio, non può essere la fine, ma certamente in questo è un buon inizio. Altro grave tema che resta sul tappeto è la questione delle bonifiche del sito della ex Miteni e della rete idrica contaminata. Si apre il capitolo sulle responsabilità di chi dovrà effettivamente farsi carico dei danni. Il pubblico ministero giustamente aveva attribuito tra i crimini commessi ai manager e proprietari dell'azienda Miteni anche reati di carattere fallimentare, in quanto l'accusa, che poi è stata recepita dal giudice di ieri, è che costoro avevano creato ad arte un fallimento per non rispondere poi dei risarcimenti e delle bonifiche. Qui stiamo parlando di bonifiche radicali che sono necessarie. Ad oggi non ci sono, non c'è nemmeno il palancolato, le barriere idrauliche sono insufficienti. Il criterio è che chi inquina paga e quindi questa sentenza deve essere un primo punto di partenza per far sì che ognuno si assuma la responsabilità.